Dateci la B, dateci la E, dateci la A, dateci la U, dateci la T, dateci la O, dateci la P, dateci la I, dateci la A, più Topia! Ancora? Andate! Non è ancora perfetto, il quebitopia di perfezione è reato. Ma, portateli via! Vostra messa, vostra messa le prego ascoltate! Vieni! Non sono i tuppiani! Sono i tuppiani! No, sono extra comunitari! Stiamo lavorando per incontrare loro la nostra cultura e i nostri valori, ma con loro ci vuole più tempo! Ricerbellatevi! Ricerbellatevi! Salve! Ricerbellatevi! Non è niente, non è niente! Ricerbellatevi! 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 erkennenirevi! Ricerbellatevi! Ricerbellatevi! Avanti il prossimo! Avanti il prossimo! Male, molto male. Dobbiamo dare più spazio alla cultura qui a Zootopia. E ora il tuo amore è venuto nella arte. E tutto il tuo amore è venuto in amore. E tutto il tuo amore è venuto in amore. E tutto il tuo amore è venuto in amore. Ma ora è cultura. Certamente, vostra amistà. In effetti, il sistema di istruzione nazionale è già un fatto di rivolta. Tuttavia, riteniamo fondata all'opinione secondo me, la qualità dell'apprendimento dipende dalla qualità degli insegnanti. Pertanto, nuovi corsi di formazione e aggiornamento saranno attivati in tutto il territorio, così da poter sezionare il corpo docente. Selezionare il corpo docente e garantire così ad ogni studente il meglio dell'istruzione possibile. E ora, con i cantori degli angeli e dei santi, cantiamo l'inno di lode. E un, due, tre, vi... Biutopia, biutopia è bella, biutopia non fa male, biutopia è la città ideale. Biutopia, biutopia è bella, biutopia non fa male, biutopia è la città ideale. Biutopia, biutopia è bella, biutopia non fa male, biutopia è la città ideale. Biutopia, biutopia è bella, biutopia non fa male, biutopia è la città ideale. Biutopia, biutopia è la città ideale. Biutopia è la città ideale. Biutopia è la città ideale. Biutopia, biutopia è la città ideale. Biutopia, biutopia è la città ideale. Biutopia, biutopia è la�무 negativa, biutopia è la città ideale. Cortese e delitato. Eeeh... Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette. Eeeh... Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette. Eeeh... Lutopia, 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 Lutopia non fa male, Lutopia lancia regale, Lutopia, Lutopia è la città ideale. Lutopia, Lutopia è bella, Lutopia non fa male, Lutopia è la città ideale. I miei complimenti, pedine inconsapevoli di una spietata e monolitica con greca, che mediante l'utilizzo di mezzi sotterranei ha fondato un sistema, una fitta rete che coinvolge operazioni di tipo militare, politico e scientifico. La preparazione di queste operazioni non viene resa più. Gli errori seppolri, mai si fu ieri. E soprattutto gli operativi.